Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Beni del valore di oltre 53 milioni di euro sono stati sequestrati dalla Guardia di Finanza di Napoli e Trieste a 5 persone accusate dalla Procura di Napoli di una frode fiscale nel settore della commercializzazione di carburanti per autotrazione. Le indagini avviate dal nucleo di polizia economico-finanziaria del capoluogo regionale ha consentito di accertare una maxi evasione fiscale, secondo gli inquirenti, messa in piedi da una nota società campana operante nel commercio di prodotti petroliferi, la Petrolifera Italiana SRL, la quale avrebbe effettuato fittizie cessioni di carburante alle società fantasma Anthony Group di Testa Antonio, Perfetto Deposito di Perfetto Abele, Cera Deposito di Cerasmo Carmine, CM di Castellano Marcello, Barca Deposito di Barca Raffaele, Auletta Group di Auletta Giuseppe, Mezzo Pieno SRL, RAL Group, San Marco SRL, Company Group SRL, CG Trading SRL, Vincent Group di Petrucci Vincenzo, per oltre 146 milioni di euro, evadendo in tal modo l'imposta sul valore aggiunto per circa 33 milioni di euro. Inoltre, nell'anno d'imposta in questione, la dichiarazione dei redditi non risulta essere mai stata presentata, con conseguente evasione dell'IRES di quasi 20 milioni di euro. La Petrolifera Italiana SRL, inoltre, è risultata essere tra i maggiori fornitori dell'imprenditore Giuseppe Paparo, detto l'Emiro del Vesuvio, coinvolto in un'altra operazione della Guardia di Finanza di Napoli coordinata dalla Procura di Nola.